Guido, io vorrei che tu e l'apo ed io fossimo presi per incantamento e messi in un vasel che ad ogni evento per mare andasse al voler vostro e mio, sì che fortuna o altro tempo rio non ci potesse dare impedimento, anzi, vivendo sempre in un talento di stare insieme, crescesse il disio. E monna Vanna e monna Lagia poi, con quella che sul numer delle 30 con noi ponesse il buono incantatore, e qui vi ragionar sempre d'amore, e ciascuna di loro fosse contenta, siccome io credo che saremmo noi. I cominciai. Poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion sì al vento esser leggeri, ed elli a me, vedrai quando saranno più presso a noi, e tu allor li priega per quello amor che i mena ed ei verranno. Si tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlar, s'altri nol niega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme al dolce nido vegnon per l'aere dal voler portate, cotali uscir dalla schiera o vedido a noi venendo per l'aer maligno, si forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina, dove il Po discende per aver pace coi seguaci sui. Amor, che al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nullo amato, amar perdona. Mi prese del costui piacersi forte che, come vedi ancor, non m'abbandona. Amor, condusse noi ad una morte. Caina attende che a vita ci spense. Queste parole da lor ci fuor porte, quand'io intesi quell'anime offense, chinai il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse che pense. Quando risposi, cominciai: oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parla io e cominciai: Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me: nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore, ma
se a conoscer la prima radice del nostro amor. Tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice: noi leggevamo un giorno par di letto, di Lancialotto, e come amor lo strinse, soli eravamo, e senza alcun sospetto, per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scoloròci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo e disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea sì, che di pietade io venni in men, così com'io morisse, e caddi come corpo morto cade. Thank you.
tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia quando ell'altrui saluta, che ogni lingua deven tremando muta e gli occhi non l'ardiscon di guardare. Ella sen va sentendosi laudare benignamente d'umiltà vestuta, e par che sia una cosa avvenuta da cielo in terra a miracol mostrare. Mostrasi sì piacente a chi la mira, che ha per gli occhi una dolcezza al core, che intender non la può chi non la prova, e par che della sua labbia si muova uno spirito soave, pien d'amore, che va dicendo all'anima: sospira.